Incendio ad Agrigento, fiamme distruggono un appartamento, morta un'anziana. Operazione Hermes 3, arrestati 2 complici di Matteo Messina Denaro. Di Mauro apre alla Lega, cambio in giunta a Palma di Montechiaro. Il consigliere Vullo chiede chiarimenti sui buoni spesa di Agrigento. La Caragas Calcio pronta al ricorso per accedere all'AD. Bentrovati gentili telespettatori al nostro appuntamento con l'informazione. Il cadavere di un'anziana è stato ritrovato stanotte all'interno di un'abitazione in via San Girolamo nel centro storico di Agrigento. Nella residenza dove la donna viveva da sola è divampato un incendio, fiamme che di fatto hanno ucciso la pensionata Maria Fiorino di 93 anni. Il servizio del nostro direttore Arturo Cantella. Una signora anziana è morta stanotte presso la via San Girolamo. È Maria Fiorino, di anni 93. Il suo cadavere è stato trovato all'interno della camera da letto. Non ce l'ha fatta a superare il grave momento in cui le fiamme hanno invaso la sua abitazione. Il suo corpo, trovato bruciato dalle fiamme divampate all'interno della sua casa. I pompieri, la polizia, intervenuti, sono stati impegnati tutta la notte per spegnere l'incendio. Stamani hanno anche chiuso l'accesso al palazzo per accertare le condizioni di stabilità dello stabile che al momento è posto sotto sequestro. Lei conosceva la vittima? Sì, la conoscevo, la signora era già però da molto tempo che non la vedevo perché era malata la signora e non usciva più di casa. Il problema di accesso al centro storico è stato sempre attenzionato dagli abitanti del quartiere e anche dalla nostra emittente negli anni. Per via delle strade strette i mezzi di soccorso hanno difficoltà ad entrare, come in questo caso. Una maggiore attenzione sarebbe la predisposizione di un piano di evacuazione, lo si chiede da anni, come ci dichiara anche Sara Gallo, che da sempre insieme al papà Mario hanno avuto a cuore le sorti del centro storico per un suo rilancio. Questa notte siamo stati spettatori di una vera e propria tragedia e insieme alle famiglie colpite ci sentiamo anche noi parte lesa, perché questa notte abbiamo avuto la conferma che il centro storico ha bisogno di un piano di fuga per le emergenze, un piano di fuga che comprenda anche una miglioria della viabilità del centro storico, perché se i vigili del fuoco avessero avuto la possibilità di poter far entrare mezzi più grossi sulla base appunto della conformazione del centro storico, perché non è colpa nostra, non è colpa dei cittadini se noi come unici posteggi a disposizione abbiamo la via San Girolamo e di conseguenza quando ci sono delle emergenze e poi i camion, comunque i mezzi pesanti non hanno difficoltà a poter passare, a poter entrare, ma c'è di più, a prescindere ci è stato confermato che il nostro comando dei Vigili del Fuoco non ha mezzi idonei per poter intervenire in maniera pronta, celere nei centri storici. Abbiamo tanti strumenti, il nostro comando è molto efficiente e noi li ringraziamo perché hanno fatto un lavoro eccezionale, si sono spesi, sono stati tutta la notte con noi, tutta la notte a lavorare, ma non avevano i mezzi idonei per poter entrare, non avevano un mezzo che potesse entrare qui e poter salire a casa delle persone. C'è stata una vittima e sono rimaste inoltre bloccate delle persone dentro casa che sono uscite soltanto la mattina presto, sono stati tutta la notte in pericolo e noi non lo possiamo permettere, poteva capitare a chiunque. Questa notte è stata sacrificata una vita umana, una vita preziosa, tutte le vite sono preziose e noi non possiamo ammettere una cosa del genere. Tutti i cittadini hanno diritto di poter essere salvati in egual modo, il centro storico ha diritto di essere salvato in egual modo rispetto a tutti gli altri luoghi della città, quindi il mio appello è rivolto a tutte le istituzioni, ve ne preghiamo, aiutate Agrigento, fornite ad Agrigento mezzi idonei per poter aiutare il centro storico in caso di emergenza, si faccia un piano di fuga per le emergenze, perché se fosse successo in vie più strette come la via Neve, la via Francesco Sala, la Madonna degli Angeli,
Santa Maria dei Greci e tante altre vie, tutte questa zona Serroi, tutte, potrei nominare tutto il centro storico. Sarebbe successa la catastrofe, noi siamo stati in parte fortunati perché, come vedrete poi dalle immagini, in qualche modo sono riusciti con il camion, con il mezzo più forte, tramite tubi con prolunghi, a poter spegnere l'incendio. Ma se fosse successo in via Neve più avanti, questo non sarebbe potuto succedere, saremmo stati costretti ad attendere l'arrivo dell'elisoccorso. Non è possibile, ve ne preghiamo, aiutate il centro storico, tutti i cittadini devono avere pari diritti per la propria sicurezza, per la propria incolumità. Noi ci sentiamo tutti parte lese e ci sentiamo vittime tanto quanto le famiglie vittime, quindi ve ne preghiamo, aiutateci. Trapani, operazione Hermes 3, perquisizioni e arresti nei confronti dei favoreggiatori di Matteo Messina Denaro. C'è il servizio. Operazione Hermes fase 3 condotta dalla squadra mobile di Trapani diretta da Fabrizio Mustaro, che ha individuato un altro anello nella catena di comunicazione del latitante Matteo Messina Denaro. Questa notte le manette sono scattate per due suoi fedelissimi di Campobello di Mazzara, il 46enne Giuseppe Calcagno, vicino all'anziano capomafia di Mazzara del Vallo Vito Gondola, e per il 55enne Marco Manzo, indagati per associazione di tipo mafioso ed estorsione, un'attività condotta impiegando 90 uomini della Polizia di Stato con l'ausilio degli uomini della Questura, dei commissariati della provincia e dei reparti prevenzione crimine di Sicilia e Calabria, nonché l'impiego di unità cinofile e di un elicottero del reparto volo di Palermo. Giuseppe Calcagno si occupava della rete di comunicazione del latitante Manzo nei collegamenti con gli altri mandamenti. Su delega della direzione distrettuale antimafia di Palermo, notificati informazioni di garanzia ed eseguite perquisizioni a Marsala, Mazzara del Vallo e Castelvetrano nei confronti di 15 soggetti contigui dei mandamenti mafiosi di Mazzara e Castelvetrano, adoperatesi per garantirne gli interessi economici, il controllo del territorio e delle attività produttive e per aver favorito in passato la comunicazione riservata con il latitante Matteo Messina Denaro. Indagati a vario titolo per associazione mafiosa, estorsione, detenzione di armi, favoreggiamento della latitanza del boss mafioso castelvetranese, pure indagato nell'ambito del medesimo procedimento penale per tentata estorsione. Gli incontri riservati e lo scambio di pizzini nel decidere di compiere estorsioni nella compravendita di fondi agricoli e nell'esecuzione di lavori pubblici. Dimostrata anche l'intestazione fittizia di beni riconducibili a mafiosi e l'intervento dell'organizzazione per risolvere le partite di debito-credito fra soggetti vicini alle famiglie. Le decisioni di alcune estorsioni venivano assunte su indicazione diretta del latitante castelvetranese. Giuseppe Calcagno ha consentito al reggente del mandamento mafioso mazzarese Vito Gondola l'esercizio delle sue funzioni apicali, eseguendone puntualmente gli ordini. Costituiva un punto di riferimento nel circuito segreto di comunicazioni finalizzate alla veicolazione dei pizzini di Messina Denaro, interveniva nella risoluzione dei conflitti interni alla consorteria mafiosa o per essa rilevanti, partecipava ad incontri e riunioni riservate con altri membri, anche finalizzati allo scambio di informazioni, e manteneva contatti con altri esponenti di vertice dell'associazione. Anche Marco Manzo, impostosi nel territorio come imprenditore del settore carburanti, dominando in forza della sua appartenenza a Cosa Nostra, favoriva l'attività di Vito Gondola, partecipava a riunioni e incontri con altri membri dell'organizzazione e favoriva lo scambio di informazioni con appartenenti e vertici delle famiglie mafiose non solamente della provincia di Trapani. Interveniva anche per porre soluzione ai conflitti interni. Un'inchiesta coordinata dal procuratore di Palermo Francesco Lovoi e dall'aggiunto Paolo Guido, setacciata all'abitazione del centro di Castelvetrano, ove abita la madre del boss. Manzo è indagato in concorso anche per aver costretto con l'intimidazione mafiosa un dipendente di una società di Campobello di Mazzara per la vendita di carburanti a rassegnare le dimissioni, rinunciando agli stipendi arretrati e alle spettanze derivanti dal rapporto di lavoro. Marco Manzo era stato condannato per aver favorito la latitanza del mafioso Vincenzo Sinacori ed era stato uno dei picciotti che nel 2008 incendiò la casa al mare del consigliere comunale del PD Pasquale Calamia, che aveva chiesto a gran voce l'arresto di Messina Denaro. Documentate le pressioni estorsive su un agricoltore marsalese per costringerlo a cedere ad un membro dell'associazione un appezzamento di terreno che avrebbe voluto acquistare per sé.
Le indagini hanno fatto luce anche su contrasti fra uno degli indagati mafiosi ed alcuni imprenditori agricoli ed allevatori, come pure incontri tra mafiosi finalizzati a ricercare una soluzione. L'intervento di Cosa Nostra era essenziale anche per risolvere dissidi sull'utilizzo di fondi agricoli e per il pascolo nelle campagne di Castelvetrano. Attraverso intercettazioni è stato disvelato il tentativo di estorsione nei confronti degli eredi del boss campobellese Alfonso Passanante per cedere un vasto appezzamento di terreno in contrada Zangara appartenuto a Totò Riina, minacce avvallate anche da una lettera intimidatoria del 2013 attribuita al Messina Denaro. Ad Agrigento i buoni spesa del comune di Agrigento arrivano sul telefono cellulare. Il consigliere Vullo è scettico su questa procedura. Vediamo. Marco Vullo, su questa messaggistica che arriva dove avvisa l'amministrazione, i cittadini, relativamente alla possibilità di accedere ai buoni spasso. Lei non è d'accordo su questo? Cosa ha da dire? Allora, sostanzialmente mi sorgono dei dubbi e per questo io oggi approfitto della vostra telecamera per chiedere delle informazioni, delle notizie, farò personalmente un accesso agli atti. Parliamo di buoni spesa. Il Comune è stato impegnato nel periodo Covid nella richiesta di, diciamo così, nella trattazione di tutte quelle che sono state le richieste da parte dei cittadini bisognosi. I buoni spesa si sono divisi in due tronconi, il primo avviso e il secondo avviso, dopodiché si è passati alla forma telematica, quindi è arrivata nei giorni scorsi, 10 giorni fa, e a seguire una messaggistica dove il Comune di Agrigento invitava i cittadini che ne avessero avuto diritto a recarsi presso le strutture commerciali abbinate e dimostrando attraverso la messaggistica, quindi un codice PIN, potevano fare la spesa. Successivamente arriva in questi giorni, molti cittadini sono venuti a trovarmi per chiedermi notizie, arriva un'altra messaggistica con al fine la firma del sindaco Firetto, e quindi ora io chiedo e vi chiedo, è una notizia che vorrei sapere, la vorrei chiedere anche all'assessore Riolo, sono buoni diversi, sono buoni spesa gli stessi, cioè in che modo si sta governando questa questione, perché comprendiamo bene che poi trattasi anche di dati sensibili da questo punto di vista, e chiederò soprattutto al dirigente del settore in che modo, diciamo, si sta avviando questa ulteriore, diciamo, casistica dettata dal fatto che comunque trattiamo sempre di povertà. E siccome ci avviciniamo alla campagna elettorale è opportuno assolutamente fare chiarezza su queste vicende, quindi sono molto attento, sto cercando di capire meglio come sta funzionando la questione, inviterò il dirigente a fornirmi dei chiarimenti, ma non solo verbali, ovviamente non mi accontento dei chiarimenti verbali, metterò per iscritto queste cose perché voglio capire come sta funzionando. Non è possibile che i cittadini ricevano una messaggistica che va in confusione che mette anche a disagio gli uffici comunali. Mi risultano, diciamo, che i cittadini si presentano alla portineria chiedendo, diciamo, il buono spesa perché il sindaco gli ha mandato il messaggio, cosa che poi si vedono non ricevere in quanto forse trattasi dei buoni spesa precedenti, forse trattasi di buoni spesa nuovi. Ecco, è opportuno che la città sappia, è opportuno che soprattutto le fasce deboli della città devono sapere come funzionano, ed è opportuno che il sindaco o l'assessore Riolo o il dirigente del settore forniscano dei chiarimenti in merito. Ponte Petrusa, Querel, Ponte Petrusa, potremmo essere quasi in arrivo. Il cantiere è quasi completo, noi onestamente lo monitoriamo da sempre. Non abbiamo, e voglio puntualizzarlo questo, non abbiamo mai accusato la ditta, non abbiamo mai accusato i responsabili o gli operai. Noi abbiamo sempre detto che è un cantiere che andava seguito, lo abbiamo sempre seguito noi, siamo stati da sprono per l'ANAS e per la stessa ditta, e oggi si vede finalmente la luce. È stato installato il passamano, a giorni mi dicono sarà proprio bitumato. Che dire, la città ha bisogno di infrastrutture, il Ponte Petrusa serve un istituto penitenziario, serve circa 3.000 residenti che sono residenti ad Agrigento ma che figurano dall'altra parte del ponte, e di fatto serve la gente che usufruisce della 640 e tutti coloro i quali devono congiungersi tra Favara ed Agrigento. Ha in un certo senso anche sviluppato un nuovo modo di vivere la zona, ma è sicuramente penalizzante sia per i residenti che per tutti quelli che lavoriamo, compreso me, nell'istituto penitenziario. Non ultimo la sicurezza dell'istituto, e a giorni potrebbe essere data una data certa della consegna dei lavori.
Il deputato regionale degli autonomisti e popolari Roberto Di Mauro, vicepresidente vicario dell'Assemblea regionale, valuta con interesse le aperture alla Lega. Il nostro direttore Arturo Cantella. In una nota stampa l'onorevole Roberto Di Mauro, vicepresidente dell'ARS, guarda con interesse all'apertura della Lega e nella fattispecie del commissario Candiani e dell'onorevole Minardo sull'apertura del partito ai movimenti territoriali sulla base di un patto federativo. L'onorevole Di Mauro afferma come leggo con attenzione la linea aperturistica della Lega attraverso le parole di Candiani e Minardo al fine di stipulare patti federativi con movimenti autonomisti e regionali che hanno come background intese politiche che spingono alla crescita della Sicilia e delle sue autonomie locali, in una logica che vede un partito nazionale, la Lega, assecondare i legittimi interessi dei territori e dei cittadini attraverso politiche settorializzate che mettono al centro le reali esigenze di ripartenza economica e sociale e che abbiano come fine ultimo la crescita del popolo siciliano. Siamo stati antesignani nel 2006 di un percorso tra la Lega e il Movimento per le Autonomie che individuava già nella fiscalità di vantaggio e nel federalismo fiscale e nella realizzazione del ponte sullo Stretto di Messina gli obiettivi prioritari per il rilancio del Sud. Apriremo un confronto sulle politiche migratorie e sugli strumenti idonei a ridurre il divario tra Nord e Sud. Oggi più che mai per l'onorevole Di Mauro, dopo gli ultimi avvenimenti del Covid-19 che non lascia presagire un'immediata ripresa economica per la nostra Sicilia, occorre inviare un confronto per individuare i percorsi più idonei. Restiamo convinti, afferma l'onorevole Di Mauro, che l'autonomia, il decentramento amministrativo e fiscale hanno un senso se sono appoggiati non solo da forze territoriali ma anche nazionali e la Lega, pur essendo un partito nazionale, ha avuto nel suo DNA fondativo la centralità dei territori e delle comunità locali. Per questo, anche in vista delle prossime amministrative, in Sicilia ci possono essere, secondo Di Mauro, punti d'incontro con i movimenti di base territoriale autonomisti a condizione che l'accordo politico sia dettato da regole condivise e da linee programmatiche frutto di una concretezza politica. Non ci interessano logiche algebriche di sommatori elettorali, ma un progetto reale di sviluppo che inverta la tendenza ultrasecolare e post-unitaria che ci ha relegato un ruolo di mercato di consumo e di produttori di manodopera. Nessun nuovo caso di abusivismo edilizio a Licata. Sembra che il lockdown abbia messo un freno al cemento selvaggio. Vediamo. Il lockdown ha messo un freno all'abusivismo edilizio a Licata anche nel mese di maggio, secondo quanto reso noto dal Comune con il report pubblicato sull'albo pretorio online dell'ente. Non c'è stato alcun nuovo caso di abusivismo edilizio e ciò conferma il trend positivo degli ultimi mesi che hanno di fatto azzerato il fenomeno del cemento selvaggio. Sia ad aprile che nel mese di marzo scorsi non si sono registrati nuovi casi di abusivismo. L'ultimo report con segnalazione era stato quello relativo al mese di febbraio. La Polizia Municipale aveva individuato 2 casi di edilizia selvaggia, in particolare un caso riguarda un immobile in via Malaga, oggetto di interventi edilizi di vario tipo, mentre l'altro un ampio edificio ad un piano in contrada Carrubella realizzato in una fascia entro i 150 metri dal mare, in area di divieto assoluto di edificabilità. A gennaio erano state 5 le persone segnalate ai magistrati della Procura della Repubblica di Agrigento per l'ipotesi di reato di violazione della legge sull'edilizia. Secondo l'accusa avrebbero edificato degli immobili abusivamente o comunque in difformità rispetto alla concezione edilizia ottenuta dal Comune. Dal 2016 sono state attivate dal Comune di Licata le ruspe per cancellare ogni tipo di abuso edilizio in riva al mare e ripristinare la legalità, e da allora sono stati demoliti oltre 200 manufatti costruiti entro la fascia dei 150 metri dalla battigia, in zone cioè dove vige il più assoluto divieto di costruire. Nel periodo di chiusura totale delle attività per l'emergenza epidemiologica le ruspe si sono fermate, restano da battere una ventina di immobili costruiti senza licenza edilizia e senza la possibilità di sanare gli abusi in zone con il vincolo di inedificabilità assoluta, cioè a meno di 150 metri dalla battigia. In estate però l'attività si ferma, fino all'8 settembre non si accenderà nessuna ruspa, ma se non ci saranno altri inconvenienti l'azione di ripristino della legalità sul territorio andrà avanti con la demolizione dei manufatti che sono stati inseriti nell'elenco cronologico della Procura della Repubblica di Agrigento e del Dipartimento Urbanistica del Comune di Licata. Si tratta di una lista di immobili che dovevano essere abbattuti già 20 anni fa, ma che di proroga in proroga finora si sono salvati.
2 napoletani sono stati denunciati dalla polizia di Canicattì per truffa informatica. Avevano rifilato una falsa polizza assicurativa RCA a un canicattinese. I dettagli nel servizio. Al termine di una scrupolosa indagine, gli agenti del commissariato di pubblica sicurezza di Canicattì, coordinati dal vicequestore Cesare Castelli, hanno identificato gli autori di uno dei reati che, con sempre maggiore frequenza, viene denunciato dai cittadini: la truffa informatica, probabilmente per l'esponenziale aumento dell'uso di internet e delle transazioni commerciali. Si tratta di 2 napoletani cinquantenni segnalati all'autorità giudiziaria poiché ritenuti responsabili in concorso tra di loro nel reato commesso ai danni di un 40enne canicattinese che, dovendo rinnovare la polizza assicurativa della propria autovettura alla ricerca di sconti di tariffe, effettuava una ricerca sulla rete internet, in particolare in un sito di una nota compagnia assicurativa online. Dopo pochi minuti riceveva una chiamata telefonica da parte di una donna che proponeva una interessante offerta di stipula di contratto per conto della compagnia assicurativa. Il malcapitato, ignaro della incombente truffa, ritenendo estremamente conveniente la proposta, aveva deciso di accettarla e, dopo aver inviato via WhatsApp la carta di circolazione del veicolo, la propria carta d'identità e il codice fiscale, riceveva gli estremi di una carta Postepay dove effettuava il versamento del corrispettivo pattuito. Dopo pochi giorni l'uomo riceveva tramite WhatsApp una copia di estremo di pagamento della polizza assicurativa della propria autovettura in attesa dell'invio del contratto cartaceo mediante posta. Dopo un paio di mesi, non avendo ricevuto la documentazione in originale, si è rivolto ad un'agenzia di assicurazioni che con stupore riscontrava la mancata copertura assicurativa del veicolo, che peraltro era stato fatto circolare nella assoluta buona fede della parte offesa, che pertanto apprendeva di essere stata truffata, sporgendo denuncia presso il commissariato di Canicattì. Dopo una non facile attività investigativa, poiché i truffatori informatici adottano opportune cautele per tentare di non farsi scoprire, il personale della sezione investigativa del commissariato, con la collaborazione dei colleghi della questura di Napoli, riusciva ad identificare e denunciare gli autori del reato, che venivano quindi denunciati alla Procura della Repubblica di Agrigento. Si aggiunge, come più volte ribadito, che la Polizia di Stato invita i cittadini a fare molta attenzione alle contrattazioni su siti online, cercando di adottare delle cautele al fine di non incorrere in queste truffe informatiche. Oggi è la giornata del rifugiato. Su TVA potete seguire una trasmissione prodotta in collaborazione con Acquarinto, oggi alle 15:50 e alle 20:50 e poi in replica domani domenica alle 11 e alle 15. Adesso c'è la pubblicità, a tra poco. Il sindaco di Palma di Montechiaro, Stefano Castellino, nomina un nuovo assessore in giunta. Vediamo. Nuovo rimbalzo nella giunta Castellino a Palma di Montechiaro. È stato infatti nominato un nuovo assessore della generazione millennials al comune di Palma. Il sindaco Stefano Castellino ha nominato alla presenza dei gruppi consiliari la 20enne Megan Ferrante, impegnata nel sociale da tempo e diplomata allo scientifico. Prende il posto di Anna Maria Sanfilippo, che nei giorni scorsi si era dimessa per motivi personali. La nomina di Megan Ferrante comunque non sarà l'unica. Il 1 luglio al neoassessore darò le deleghe dello sport, turismo e mondo giovanile, afferma il sindaco Castellino. Provvederò a un nuovo rimbalzo, cambierò 1 o 2 assessori. Si dice che sono un sindaco che ha cambiato diversi assessori in questi ultimi 3 anni, ma quasi tutti quelli sostituiti sono rimasti vicino all'amministrazione, tutti convinti che l'importante è portare a compimento il programma elettorale. Siamo a buon punto, ma vogliamo fare di più. Palma di Montechiaro oggi è una città molto cresciuta rispetto a qualche tempo fa, e intanto da qualche giorno la notizia che il ministro Giuseppe Provenzano ha firmato il decreto che istituisce le ZES, zone economicamente svantaggiate in Sicilia. Si tratta di ampie fasce del territorio nel quale scattano gli incentivi fiscali, credito d'imposta per gli investimenti fino a 50 milioni di euro, e anche il comune di Palma Montechiaro è stato scelto tra le ZES, con 19 ettari che ricadono nell'area artigianale
Artigianale, per il sindaco Castellino e l'assessore alle attività produttive Castronovo, l'amministrazione tutta esprimono in tal senso gioia e soddisfazione per l'ennesimo traguardo che la città ha raggiunto. Voglio dire grazie al ministro Provenzano, al governo Conte, al presidente della regione Musumeci, all'assessore Turano, al vicepresidente dell'Ars, onorevole Roberto Di Mauro, dice il cittadino palmese Castellino, per aver regalato questa grande opportunità e la fattiva collaborazione e l'interesse mostrato per la città del Gattopardo. In questi giorni, afferma Castellino, è stato pubblicato anche il bando per l'assegnazione dei lotti dell'area PIP, ricadenti proprio in quelle ZES, una nuova unica opportunità per rilanciare la nostra economia, del nostro paese. Auspico adesso che nuove attività produttive investano tra di noi al fine di dare il giusto rilancio alla nostra economia. Palma di Montechiaro in questi anni con molta difficoltà sta risalendo la china, proiettando all'esterno un'immagine migliore di sé. Voglio ancora una volta, afferma Castellino, ringraziare gli uffici comunali, il settore tecnico e quello delle attività produttive per l'ottimo lavoro svolto al fine di raggiungere l'obiettivo ZES. Si è concluso l'iter che ha portato all'avanzamento di grado per merito straordinario del vicequestore aggiunto Daniele Manganaro, che ha salvato la vita all'allora presidente del Parco dei Nebrodi Giuseppe Antoci. C'è il servizio. Si è concluso l'iter che ha portato alla promozione per merito straordinario del vicequestore aggiunto Daniele Manganaro, promosso alla qualifica di primo dirigente della Polizia di Stato. Manganaro, unitamente agli uomini della scorta, sventò nel 2016 l'attentato nei confronti dell'allora presidente del Parco dei Nebrodi Giuseppe Antoci, rispondendo con il fuoco contro gli attentatori mettendoli in fuga. Dopo il parere favorevole della Commissione Centrale per le Ricompense, che si era riunita il 29 gennaio 2020, chiedendo anche l'attribuzione della medaglia al valor civile, oggi si chiude l'iter previsto dalle norme. Anche gli altri poliziotti coinvolti nel conflitto a fuoco hanno ricevuto la promozione per merito straordinario e tutti con la seguente motivazione: evidenziando eccezionali capacità professionali e straordinario senso del dovere, ingaggiava, incurante del pericolo, un conflitto a fuoco con alcuni malviventi, salvando la vita al presidente dell'ente Parco dei Nebrodi, fatto oggetto di un attentato di stampo mafioso, chiaro esempio di abnegazione e coraggio. Oggi voglio ringraziare e fare gli auguri al dottor Daniele Manganaro, evidenzia Antoci, che con la sua determinante azione quella notte ha salvato la mia vita, ma che ha anche contribuito a colpire duramente la mafia nel territorio nebroideo, specializzandosi nella lotta alle agromafie. Non posso inoltre non pensare a quanto accaduto in questi anni e in questi mesi, continua Antoci, durante i quali il tentativo di delegittimazione e depistaggio ha avuto il suo massimo culmine. Lo so, è successo a tutti, ma l'attacco e la messa in discussione soprattutto agli uomini della mia scorta rimarrà fra le più volgari attività di mascariamento degli ultimi anni. Le promozioni per merito straordinario per gli uomini della scorta e per il dottor Manganaro, aggiunge Antoci, mi sembrano la giusta risposta a chi ha tentato in tutti i modi di delegittimare ed offuscare il valore di grandi servitori dello Stato, di una valente magistratura e di eccellenti reparti di élite delle forze dell'ordine. Calcio eccellenza, l'Acragas valuta il ricorso per ottenere l'AD. Carmelo Lentini. Stagione finita anzitempo per il campionato d'eccellenza, che cristallizzando la classifica ha decretato la promozione d'ufficio per il capolista Dattilo Intì e con buone possibilità di ripescaggio per il Canicattì, migliore seconda, davanti all'Acragas, una decisione scontata che però non trova d'accordo il presidente biancazzurro Giovanni Castronovo, che la scorsa settimana ha avuto annullato una lunga squalifica che l'avrebbe dovuto vedere fuori sino alla fine di maggio del 2021. La decisione del Consiglio federale rispetto, ma non condivido la decisione della Lega. L'Acragas si viene penalizzata perché ipoteticamente con 6 partite alla fine del campionato e con la promozione matematica ancora da conquistare sarebbe potuto accadere di tutto. Con il vicepresidente avvocato Giancarlo Rosato stiamo valutando l'opportunità di andare al TAR per ottenere la Serie D. Un messaggio forte quello del patrono biancazzurro che in questi mesi di inattività ha continuato invece a lavorare per rafforzare la base societaria,
per un nuovo ed ambizioso progetto futuro. Lunedì prossimo 22 giugno arriverà in città l'imprenditrice Sonia Giordano, che si è avvicinata con tanto interesse, passione e voglia di fare. Tra l'altro è una grande appassionata di calcio e le piace parecchio la Sicilia, che ritiene un luogo privilegiato perché unisce passionalità, bellezza ed operosità. E quando si dice la Giordano sembra intenzionata a rimanere ad Agrigento per un bel po', e ciò le consentirà di vedere e toccare con mano la realtà locale. Tra l'altro sembra che sia intenzionata, insieme a un gruppo di imprenditori a lei vicini, di intraprendere un progetto di rilancio della squadra di calcio dell'Acregas ed inviterà le forze produttive locali e ai quanti vorranno condividere l'esperienza sportiva di costruire un'azienda che nel tempo possa fare belle cose in favore dello sport agrigentino. Dietro l'angolo sembra esserci anche un altro imprenditore, il palermitano Giuseppe Barraco, che nelle scorse settimane aveva risposto positivamente al forte richiamo della dirigenza biancazzurra. Ci sarà anche lui in città la prossima settimana? Vedremo come si evolverà la situazione, ma la sensazione sembra essere delle migliori. La statua della Madonna del Rosario, custodita nella parrocchia San Domenico di Canicattì, è da attribuire a Girolamo Bagnasco. Vediamo. Donne Salvatore, questa chiesa è uno scrigno di tesori, dal punto di vista della fede rappresentano le statue un po' la devozione di chi crede, ma dal punto di vista anche storico, artistico rappresentano anche ben altro. Sapevamo della presenza di opere del Bagnasco, adesso abbiamo anche la testimonianza con un documento che riporta da dove è arrivata anche questa statua. Sì, Nando, buongiorno, ci troviamo nella chiesa di San Domenico a Canicattì, appartenente al convento dei Domenicani, quindi c'è qui la storia anche di questo ordine religioso che abbiamo avuto la grazia di avere qui a Canicattì insieme a tanti altri. Purtroppo ora siamo privi un po' di quasi tutti gli ordini religiosi, però ecco, qui c'è la storia di questo paese. Oggi è una giornata intanto importante perché è il 20 giugno, siamo nel 2020, è la festa del Cuore Immacolato di Maria, che si celebra dopo aver celebrato ieri la festa del Cuore Divino di Gesù. E proprio dalle notizie storiche ricavate dall'architetto muratore, ecco una cosa molto bella che scopriamo che proprio il 20 di giugno del 1830, quindi 190 anni fa, siamo 2 secoli di storia quasi, arriva qui a Canicattì e in questa chiesa a San Domenico questa immagine della Madonna del Rosario, che ci parla della devozione del popolo a Maria. È una devozione questa che chiaramente i domenicani, proprio San Domenico ha divulgato la preghiera del Rosario, per cui erano molto attaccati alla devozione alla Madonna del Rosario, e la fanno arrivare qui insieme ad altre sculture importanti in questa chiesa. Ed allora diventa parte integrante della storia, delle tradizioni di questo paese di Canicattì, tant'è che i canicattinesi sono molto legati anche a questa immagine e alla festa della Madonna del Rosario, che ancora cerchiamo di celebrare il mese di ottobre, con anche le variazioni, le varie circostanze storiche che la portavano a celebrare non nella settimana della festa ma alla fine del mese di ottobre, ma questo ci parla anche come la fede si incarna nella cultura, nella storia, e se poi purtroppo il tempo passa, cambiano le circostanze e magari cambiano anche determinati punti fermi, l'importante è non perdere lo spirito della fede che c'è dietro, e noi quello che vorremmo recuperare è proprio questo, lo spirito della fede dei nostri avi, dei nostri progenitori, che pur nei momenti storici particolari, diversi dai nostri, dove si era dedita al lavoro, all'agricoltura eccetera, ma quando si trattava di dare gloria a Dio attraverso i suoi santi, ecco, si impegnavano ed erano attivamente presenti, è cosa che vorremmo fare anche noi. Ecco, questa immagine a livello anche artistico è molto preziosa. In questi giorni avremo modo anche di raccogliere notizie ancora di più precise tramite l'architetto muratore e altri esperti, e quindi di fare anche una specie di documentario che poi vediamo come fare perché la gente possa conoscere. Mi preme dire che
questa chiesa che è amata dai canicattinesi, come sappiamo c'è il convento adiacente che è stato restaurato, grazie a Dio, non appartiene, diciamo, come bene alla chiesa, è un bene dello Stato, perché con l'incamerazione dal punto di vista storico è passato allo Stato, però ce lo danno per usufruirne per i riti religiosi. Abbiamo solo la chiesa praticamente e pochissimi locali, però è un bene prezioso perché ci permette di conservare anche quella che è la storia di questa chiesa e di questo paese. Ecco, la Madonna del Rosario è una devozione che si rifà appunto alla devozione del Santo Rosario, la Regina del Santo Rosario, di cui San Domenico è stato un grande innamorato e propagatore. Oggi è proprio la festa del Cuore Immacolato di Maria, quindi vogliamo mettere tutto nel suo cuore perché ci possa aiutare a riscoprire, a ravvivare la nostra fede, e attraverso di lei possiamo arrivare al cuore divino di Gesù, che come vedete poi magari facendo un giro si trova proprio prospetticamente di fronte alla statua della Madonna del Rosario. Ecco, il cuore di Maria è colei che ha dato carne al cuore di Gesù, è colei che ci porta a Gesù. E allora, ecco, quando avete modo di entrare in questa chiesa, oltre che chiaramente dopo aver adorato Gesù presente nell'Eucaristia, fate un giro delle immagini e scoprirete anche il cammino della fede. C'è un bambino piccolo che è Gesù di Capodanno, e poi c'è il cuore di Gesù, e quindi questo bimbo che prende carne, che ci ama fino a dare la vita per noi, appunto sulla croce, il crocifisso, e da questa parte c'è la Vergine Maria e i santi, che è un po' la Chiesa che siamo noi. Quindi benvenuti quando venite qui in questa chiesa, e cerchiamo di riscoprire un po' la nostra fede e la fede dei nostri avi. Le linee tratteggiate, insomma l'opera del Bagnasco che esprime anche questa realtà, ecco, una Madonna reale. Se pensiamo che è arrivata nel 1830, insomma, e così come è conservata, vuol dire che non c'è solo fede e devozione, ma c'è anche arte. C'è arte, noi sapevamo che questo gruppo scultoreo, come altre statue presenti in questa chiesa, erano attribuite alla bottega del Bagnasco, e invece ne abbiamo una conferma storica, documentale, almeno di queste e certamente anche delle altre, perché nel diario intitolato Anonimo Canicattinese di Casa Gangitano, consultabile presso il centro di documentazione, di raccolta di documentazione della città di Canicattì, vi è proprio questa traccia, questa notizia che il 20 giugno, era domenica, del 1830 arrivarono da Licata a Canicattì le statue della Madonna del Rosario. L'opera è stata eseguita a Palermo presso la bottega dei Bagnasco. Vista la data certa di arrivo, è probabile che si possa attribuire a Girolamo Bagnasco. I Bagnasco erano di generazione, si tramandavano questa arte di padre in figlio, quindi fu scolpita a Palermo, e poi da Palermo con la nave arrivò a Licata, che era il porto di riferimento di questa zona, e da Licata poi furono portate qua a Canicattì, e la comunità li accolse nelle prime case di quei tempi, che era dove c'è la posta centrale oggi, che è proprio l'ingresso della città dal porto, dal caricatore di Licata, così si diceva a quei tempi. Le statue furono accolte e benedette e poi portate in chiesa. È una notazione storica molto, molto precisa e puntuale, che ci dice anche di questa devozione, di questo gusto artistico che c'era qui in città, espresso dai padri domenicani, che si riferivano a questa importante bottega di scultori e di artisti palermitani per poter arredare e corredare questa chiesa di immagini sacre. Ecco, sarebbe anche interessante capire chi abbia potuto commissionare, ecco, naturalmente i frati che erano qui, però ecco, se c'era anche qualche famiglia facoltosa che ha potuto commissionare anche questo, perché ai tempi penso sia costata anche. Certamente non ci sono altri documenti all'atto degli studi che riguardano la commissione o il costo
dell'opera. Certamente questo è un inizio per poter continuare a studiare e verificare. Certamente i domenicani legati alla provincia domenicana, quindi anche a Palermo, avevano questi contatti e avranno avuto dei cespiti tali, delle proprietà, per poter finanziare, probabilmente anche con l'aiuto della comunità, finanziare il costo e la realizzazione di questa opera d'arte. Con questo è tutto, termina qui l'edizione del telegiornale. Grazie per la gentile attenzione, per essere stati con noi e buon weekend. A presto.